Ciao Aia! Siamo di nuovo con FIFA 14 e c'è una nuova convocazione nazionale, quindi andiamo immediatamente a giocare la partita contro il Belgio. Sarà una bella partita, Belgio-Italia. Da varanti avremo la compagnia di Yashrawi pronti a partire, Belgio-Italia. Vuoi i capelli di Felaine? Voglio i capelli di Felaine, voglio i capelli di Felaine, voglio i capelli di Felaine. Vabbè, poi cammina come uno zoppo quello nostro Fui la E ne voglio i capelli Ina del Belgio Poi i capelli rifà la E E anche come siamo brutti Poi i capelli di falla E Su, pronti dai Si parte, si inizia Nuova partita in nazionale E dobbiamo assolutamente vincere per poter balzare in testa Alla classifica di Girone I capelli di falla E Si spintonano per recuperare la palla Ma ingolano Buono l'intervento, possono ripartire dalla fascia Tu saprò che fuorbo, guarda Da lì può metterla in mezzo Saltano Bellissimo questo lancio Recuperala Stefano El Sharawi Uuuuh La verba E tira Ottimo, ottimo, ottimo Bisogna iniziare tirando Calciando Ahia Abbiamo provato A marcarlo ma Aaaaaah Dobbiamo ricordare che qui sia un contro nazionale In un certo contro Un certo contro quelli con cui gioco io al momento Che sono giocatori da 6 a B Recupera, recupera Rushing Rushing Montolivo Posizione buona per un gos Si è preso un po' di rischi F*** you baby, f*** you baby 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 Mi chiedo cosa possiamo aspettarci da lui oggi Anche se è un difensore di ruolo Non fa mai mancare il suo apporto alla manovra Felleni E perdono il possesso Felleni E i capelli di Felleni Ottimo scatti in contropiede Proviamo il tiro Nooooo Cosa è successo? Cosa c'è stata una sirena? Sirena Che è successo? Noi capelli di Felleni Noi capelli di Felleni Nooo 25 Oh cazzo Per fortuna Guarda un po' Proprio che è fuori gioco invisibile Ma il nostro quartiere Si era comunque fatto trovare pronto Questo passaggio non l'ho capito Sviluppano il gioco A spazio E intanto che cavolo facevo Ero solo 6 tiri al 32esimo del primo tempo Non male Non male Continuiamo così Ho sbagliato Ho sbagliato Dai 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 Recopriamo palla qui Recopriamo palla qui Che sono da soli Felleni Su Attacchiamo col pressing Che loro sono Bilanciati in avanti Bello anche questo Vediamo se riusciamo a trattenere palla Non ce la facciamo Bello questo è un arbitro però E cioè Mi hanno spinto in tutti i modi Dai dai Attacca Marchisi Dai Pressa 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 Bello questo lancio Per Stefano e Sciarami 0-0 Alla fine dei primi 45 minuti 0-0 Su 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 Si passano immediatamente Al secondo tempo Felleni Si parte E passa Vaffanculo Che tu sia maledetto Quando dovevano passare Non passano Io sono a carburazione lenta Ho bisogno di partire dall'inizio E prendo velocità pian piano Bruttisca Eeeh Tocco di mano Pressione da buona posizione Poteva risparmiarsi quell'intervento Fabio Si sistemano per la battuta Battuta la punizione Molto calibrato il calcio di punizione Portiera però è riuscito a bloccare la palla C'è il calcio di punizione Eeeh Eeeh Dai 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 Pressing Pressing ragazzi Pressing E vediamo su col pressing Su col pressing Che qua in difesa Sono sempre da soli Sono sbilanciati Sono sbilanciati Sono sbilanciati Vedete che sono sbilanciati Su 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 vai Eeeh stefan Così Ma che cazzo Pure dice Ma chiamine Un cavolo di passaggio Bellissima questa Bellissima questa Maledizione Devo assolutamente riposarmi Dai ragazzi Pressate dai Dai pressate Che qua sono sempre sbilanciati In difesa Su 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 Ah ragazzi Così Bravo Peccato Chiudo questa porta Mi va sulla fascia Dai ora recuperate E passate la mia al centro Dai A parole A parole A parole A parole Dai ragazzi Fate Se io male No nooo Bravissimo Marchisio Vai col pressimo Che è successo Che è successo La formazione ospite Sta per schierare In campo Forse fresche E scelciare Per buona avventura E cosa dovremmo farmi Questa buona avventura Eh E Su Butta avanti Ah ragazzi Col pressing Dai Ottima Pressa di palla Lì Su Lanciami Nooo Giusto lì Si è strappata Porca miseria Dai Prendete palla lì Dai Maledizione Prendete palla Niente Non ce la fanno Capitai E anche Sta partita Porca miseria Non si riesce A guadagnare Tre punte Dai ragazzi Che dirvi Ci vediamo Quindi Alla prossima partita Un saluto A tutti voi Da Mister Puppu Ciao a tutti Vi salute Ciao a tutti